Sì riprendi Non vedo la lucina rossa che è BOOM Questa magari la mettiamo un po' da paraculo Messo le mani avanti Un pochino Però è anche la verità Abbiamo visto il beach volley Cos'era beach volley? No cos'era? Il No beach soccer ora E che cos'era questo beach volley? E adesso vi presenterò Quest'estate siamo No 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 niente Non mi piace E rieccoci alla quarta edizione di SuperJu Quest'estate siamo stati un po' in giro E che cazzo fai? Ti gira e te va all'alternato E vedi è quello che butta la mare l'olandese Io non lo so L'Olanda ha vinto Hai finito? Cioè io sto facendo l'ora e tu Summer Tour Beach Torneo Summer Tour della Lega Il beach volley femminile E rieccoci alla quarta Questa è la quarta volta Mi sono rotte i piedi Vai No c'è uno che mi fa ridere È un vecchio male tipo Ci siamo divertiti come sempre Perché mi guarda così Siamo stati quest'estate in giro come sempre Adesso ci Che è successo? Ti sembra che ho visto la traccia Oggi ci troviamo No oggi È un vecchio male tipo Che è un vecchio male tipo Grazie per la visione!